DAMMI IL TUO AMORE Da dove hai saltato fuori? Non lo so, lui è puntato al momento giusto E poi ha parlato di viaggiatori del tempo Ruby, vuoi sapere il mio segreto? Io ho tutto l'universo a mia disposizione E sono tutto suo Vorrei tanto che venissi con me Tu chi sei? Sono il dottore Si chiama TARDIS È una macchina spazio-temporale È sicuro? Non ne ho idea E se magari fai stu una farfalla e poi la storia cambia? Non succederà, giusto? Che cosa succede? In tutte le mie avventure non ho mai avuto una simile esperienza Oh, la mia Bridgerton Questo posto è completamente pazzo Le cose sembrano andare così in questi giorni È un mostro? Non essere Shonka Non esistono mostri Sono solo creature che ancora non conosciamo Ma il potere di queste creature è così vasto Che il mondo potrebbe scivolare all'inferno È ciò che stiamo cercando di fermare Ma sono comunque la mamma Devo sapere che starà bene Sarà sempre al sicuro Con me sarà al sicuro Lo prometto Mi c'è voluto tutto questo tempo Capire qual è il mio compito Devo salvare il mondo Tutto è possibile Ogni cosa è possibile Time may change me But I can't trace time Ciao